Buonasera, bentornati a questo appuntamento con Conversazioni at Camping Business. Siamo sempre qui al nostro stand al SIA Hospitality Design e questa volta ospitiamo Riccardo Viroli. Buonasera Riccardo. Buonasera, grazie mille per l'invito. Che è direttore commerciale di Titanca e nonché co-founder di campingvillage.travel. Esatto. Riccardo ha ovviamente un osservatorio privilegiato sul nostro mercato e quindi, sapendo un po' che la stagione è andata non sempre secondo le aspettative di quelle che erano le aspettative di inizio stagione, ti chiediamo subito che cosa è successo. Sì, allora siamo partiti da ottobre 2022 con già delle richieste importanti in termini quantitativi per la stagione 2023 e venendo dal 2022 veramente ottimo dal punto di vista del meteo e da una serie di condizioni favorevoli al mondo del turismo open air, si era dato quasi per scontato che questo trend che partiva subito positivo andasse avanti per tutto l'anno, tutta la stagione. Realmente da fine febbraio c'è stato un tracollo dalla parte di richieste di informazioni e anche delle conversioni, quindi proprio dell'effetto di prenotazione, e c'è stato un forte rallentamento che è durato da fine febbraio tendenzialmente a quasi a fine marzo. Non è stato omogeneo per tutti i mercati, quindi il mercato tedesco piuttosto che mercati nord europei sono comportati in maniera leggermente diversa, ma comunque c'è stato un blocco importante. Ti faccio una domanda, se vuoi, un po' fuori programma, visto che non abbiamo affrontato prima il tema. Noi siamo qui all'11 di ottobre fondamentalmente con una stagione climatica e meteorologica oggi invece molto favorevole. Si riesce a intravedere qualche cosa per questa finale di stagione? Le strutture sono pronte ad allungare un po' per approfittare? La realtà, a mio modo di vedere, con le tante strutture che parlo, mi sembra di capire di no. Chi aveva già programmato una chiusura l'ha tenuta come punto fermo, perché comunque è stata una stagione difficile, c'è stato un giugno particolarmente complicato per l'incremento delle piogge rispetto al 2022, si parla di 18 giorni di media di pioggia su scala nazionale e appunto questo rallentamento che è stato dettato da più fattori, quindi non solo dall'aspetto del meteo. Per cui molti hanno subito, diciamo, questa stagione che per fortuna è tornata a casa con dei numeri positivi, ma che è stata faticosa, mi sento di dire. Per cui, avendo programmato le chiusure, tendenzialmente con chi parlo, pochi hanno allungato magari solo di una settimana o quantomeno la parte di stagionalità. Certo. E volendo approfondire un po' di più le cause di questo rallentamento oltre alla pioggia, che cosa ha influito maggiormente? Le cause sono state molteplici, a mio modo di vedere. Qualche struttura che ha iniziato con il discorso delle tariffe revenue, per carità, sono stati bravissimi, è strada da percorrere, ma con delle forbici di prezzo troppo alto o hanno incrementato i propri listini in maniera eccedente rispetto a quello che era il mercato del 2023. Io non dico che le strutture non valessero, ma non sono state tenute in considerazione più fattori. Ad esempio, il discorso aeromobile, tutto il mercato aereo ha riabbassato i prezzi in maniera incisiva e molte persone, venendo da 3 anni sicuramente complicati per andare fuori dall'Italia, ne ha approfittato. In più bisogna ricordare dei paesi emergenti, Albania e Turchia quest'anno l'hanno fatta da padroni in termini di comunicazioni. Per fortuna abbiamo avuto anche dei feedback già durante la stagione che poi il soggiorno è completamente diverso dall'Italia, ma solo in termini esperienziali per un turista era una possibilità in più. E oltre a questi aspetti abbiamo sicuramente, come abbiamo detto prima, aggiunto il meteo che ha inficiato dal punto di vista della mancanza del caldo, al di là della pioggia, proprio insomma fino a giugno sono state temperature basse e ha condizionato tutta una serie di persone a aspettare o a temporeggiare. Purché una grandissima parte educazionale 2022-2021 ha portato il turista a prenotare prima, quindi andiamo a vedere i dati dell'osservatorio di campingvillage.marketing, la parte di time tra la richiesta e l'arrivo, quindi la parte di booking window, così chiamata gerga tecnica, si è sicuramente allungata, quindi vuol dire che la gente, essendo stata scottata dal 2021 e dal 2022, si muove in maniera preventiva. Questo sia i mercati stranieri che i mercati italiani. Certo, vista a parte la parte relativa alla booking window, di quello che hai raccontato, se fosse un'annata diversa, si potrebbe pensare che si sia trattato di un disastro. Invece, per fortuna, la stagione non sarà andata come le aspettative iniziali, ma è stata molto più che dignitosa. Il vero punto adesso, il problema è capire che cosa possono fare le strutture ricettive per evitare che l'anno prossimo una situazione del genere, non tanto per evitare perché ci sono cose che non sono sotto il loro controllo, ma che cosa possono fare per ammortizzare eventuali altri
e 7 imprevisti. Ma sicuramente un punto che toccherò anche domani in un intervento che faccio qui al Camping Arena è il concetto di unicità. Siamo in un settore molto fortunato sotto questo aspetto, stiamo parlando di un numero di strutture che fanno attività di camping village dal punto di vista turistico contenuto in 1.600-1.700 strutture contro tendenzialmente i 33.000 alberghi che abbiamo in Italia. Pur che muoviamo volumi importanti e facciamo moltissime presenze, però numericamente sono pochi. Questo è un fattore molto importante che ci dà la possibilità per i prossimi anni di iniziare a considerare il fatto che ogni campeggio è diverso dall'altro e quindi il turista vive una vacanza completamente diversa. Tirar fuori questi valori aggiunti di unicità e quindi rendere un prodotto meno competitivo con altri, ma appunto renderlo unico, che è quello che hanno fatto poi i grossi brand, Certo. nel mondo alberghiero Cavallino Bianco insegna, e quando si ha un prodotto unico è ovviamente la parte concorrenziale, diciamo, non ti tocca dal punto di vista commerciale. Rendere un prodotto unico, pur anche in zone con grande densità di campeggi, è una cosa che nel nostro settore è assolutamente fattibile perché nativamente l'imprenditore, il fondatore del campeggio ha sviluppato i propri investimenti e la propria ideologia di campeggio in maniera univoca e questo ci aiuta sicuramente ad anticipare quello che può essere un problema 2024 a mio modo di vedere, perché le persone, il turista, questo dall'osservatorio è stato ben evidente, cercano emozione, non cercano più un posto in cui dormire e la parte emozionale si trasmette non solo nella qualità dei servizi ma proprio nella tipologia di vacanza che uno trascorre. E allora ognuno il proprio camping, acceleratore avanti tutta e... Sì, e comunicate perché bisogna che questo messaggio arrivi prima di far arrivare il turista. Certo. Direi che per quanto è scontato è doveroso ricordarlo. Grazie mille Riccardo, buon lavoro, buon Grazie. proseguimento. Grazie.